Salve, sono Berenice, regina d'Egitto. Non mi conosci? Mi sorprende. So che nelle vostre scuole si studia il passato, i cosiddetti libri di storia, e non ho mai sentito parlare di me. Nessuno? No, non ci posso credere. Ebbene, ti racconterò un po' di me. Ecco, come ho detto precedentemente, sono una regina d'Egitto. Ho sposato Tolomeo III Evergete, terzo discendente della dinastia tolemaica nell'Egitto ellenistico. Sono molto famosa per la mia capigliatura, per i miei lunghi e bellissimi capelli di cui mi prendo cura con molta devozione. Sono un dono della dea Iside, che i greci chiamano Afrodite, ma è fondamentalmente la stessa divinità. Adoriamo la stessa divinità con nomi diversi, con qualche piccola sfumatura differente. Ebbene, sono stati i miei capelli a riportare indietro il mio amato marito, partito per una spedizione in Siria di tipo bellico, e ho cominciato a temere che non tornasse più indietro. Dunque ho pregato a lungo la dea perché me lo riportasse prima possibile e sano e salvo. Ancora mi commuovo a pensare a quel momento. La dea mi suggerì di recidere una ciocca dei miei meravigliosi capelli e fargliene dono. Così, con una spada, recisi con enorme tristezza una ciocca dei miei capelli e la deposi sopra l'altare della dea. Rinunciai a un piccolo pezzo della mia bellezza per sacrificarla alla dea. In questo modo, con grande fede, ero sicura che avrei riscattato il mio amato marito e andai a dormire. Dormii serenamente. Il giorno seguente, sull'altare, non vi era più nulla. L'astronomo di corte si accorse che in cielo vi erano delle nuove stelle, una nuova costellazione, e associò la mancanza di quella ciocca di capelli alla comparsa di quelle nuove stelle, a cui diede nome la chioma di Berenice. Il mio amato marito tornò a casa tra le mie braccia e non ci fu giorno in cui non ringraziai la dea per avermi riportato a casa Tolomeo. Non me la sono inventata. Beh,
posso leggerti qualche verso di un'opera che è stata dedicata proprio a questo episodio e a me medesima, alla mia bellezza, al potere dei miei capelli, al potere della fede. È stato il poeta di corte Callimaco a dedicarmi dei versi all'interno della sua opera Gli Aidia, ovvero le cause. Pantaton en grammaisin, idon oron et efferontai, emekonon eplebsen enerin ton berenices. Oh, scusami, tu non parli la mia lingua, non comprendi quello che sto leggendo. Perdonami, magari te ne faccio una traduzione. Colui che vide nei segni celesti l'orbita, laddove si volgono, conone scorse me nell'etere, ricciolo di Berenice, che ella consacrò a tutti gli dei, pegno della notturna lotta. Magnanima, io giurai sul tuo capo e sulla tua vita, a forma di spiedo per buoi, della tua madre Arsinoe, il luminoso figlio di Tia, travalica, e le funeste navi dei Medi attraversarono l'Athos. Cosa potremmo fare noi, riccioli, se tali montagne cedono al ferro? Perisca la stirpe dei Calibi. Per primi scoprirono il ferro, ma la pianta che spunta dalla terra, e insegnarono l'opera dei martelli. Mi piangevano, tagliata appena allora, le sorelle chiome, e subito irrompeva, muovendo a cerchio le veloci penne, un lieve vento, fratello dell'Etiope Memnone. Cavallo della Locrese Arsinoe dalla cintura di viole, mi rapì in un soffio e portandomi nelle brume dell'aria mi depose nel seno di Cipride, proprio la Zefiritide che abita la riva di Canopo, allo scopo l'ho, perché gli uomini. A questo punto ci sono delle lacune sul papiro che è stato rinvenuto, non è perfettamente integro, purtroppo è stato ricostruito qualcosa, ma si riesce soltanto ad intuire qualche parola. Infatti sono nelle parole delle brevi frasi sparse, perché per gli uomini, annoverata fra le molte stelle, non solo della sposa figlia di Minosse, ma anch'io vi fossi, bella chioma di Berenice. Cipride mi pose, mentre salivo bagnata dalle acque verso gli immortali, nuova stella tra le antiche, prima al tramonto nell'oceano. Ma sia anche perché non s'adiri, nessun bue tratterrà la parola, l'ardire altre stelle. Non mi sono tanto gradite queste cose, quanto mi addolora non poter più toccare il suo capo, lontano dal quale non potei godere dei profumi femminili
io che molti semplici ne ho bevuti finché era ancora vergine, vicini, Acquario e Orione. Anche il poeta latino Catullo ha dedicato delle attenzioni alla mia chioma recisa, facendo una traduzione come era dovuto fare presso i romani, gli eruditi romani, dell'opera di Callimaco. Adesso mi credi?